Ecco, a stora qui non taglia stella, è l'ora di giocare. A stora qui è l'ora. E allora impara qualcosa, no? Perché a stora qui non taglia stella, è l'ora di... Zabientoni! Allez, giochiamo insieme. Salute a tutti e ringraziamo di essere con noi in onda, via Stella, giochiamo insieme tutte le sere, da lunedì a venerdì, ai Sabientoni. E una giocata stasera con due squadre, artisti e sportivi. E tutti i giorni pas sportivi, dunque, le club d'Aviron, Caliste d'Ajaccio, Pouletti Chacamana, Albert Melgrani, Simon Cunci e Grégory Carolaggi. Salute! Allora Simon, particolarità di suo club, che fate un gaiac di Uviu e in Dumar. Mica gaiac. E chi allora? È un nome che non esiste mica in Aviron. Allora, spiegatemi. Spiegatemi. L'Aviron a Parzone si trova sopra il battello. Yeah. In kayak è dentro il battello. Osotto. Qui sono usotto. Per ragione. E in kayak si ti faccia alla vostra destinazione e in Aviron siete al contrario. Al contrario. Allora, abbiamo imparato che si può praticare tutta l'annata. Boh, in Portiveto, in Bonivacio, in Bastiglia, in Isola Rossa, in Calvi, ma mica in Ajaccio. Yeah. Perché... Sì. Ma ti detto, il n'y a pas de base nautique. Meritiamo meglio, ma ci contentiamo della nostra base a Tahiti, un recanto. E la pratica da anni ha più di 100 anni. Yeah. Ecco. Perché no? E te la giocata contro certi artisti stasera. L'équipe, allora, Marie-Ange Geronimi, Philippe Ambrosini e Jacques Leporacci. Salute. Bon. Non si presentano più che si qui l'artista, bon, Si presentano più, no, siete conosciuti, conosciuti, au cinéma, télévision, dans ta chaîne, Marie-Ange, che ci prépare un spectacle du blues. Du blues, pas de blues médical, hein, ça n'a rien à voir, hein. Du blues ganto, blues. Ah ouais, di ganto, ma anche di blues. Comment l'épica, les blues à fleurs? Les blues à fleurs. Il devient quoi, Jacques, alors? Il donne des cours de théâtre aujourd'hui. Oui, c'est ça. Les cours de théâtre, enfin des ateliers café-théâtre, hein, c'est plus que théâtre. Et j'ai fait un programme court pour Via Steel qui s'appelle Chiapa 8 tours. En fait, c'est le gardien d'une fourrière, voilà. Et Chiapa 8 tours. Come Chiapaga. Voilà. Donc c'est diffusé sur Via Steel, mais je sais pas quand, on me dit jamais rien. Mais voilà, ça y est, cherchez bien. Io l'ho visto io. C'est vrai? Già, parecchie volte. C'ho la figliula e Puletti Sciaccamana Patrizia Gatacega di nostra Sabientona. Saluto a tutti. Allez, giochiamo a raffica. A raffica, prima prova di Sabientoni di stasera, ci vuole rispondere il più presto possibile. Rispondete quando sapete se la risposta è buona, pigliate 20 punti. Ecco, allez, cominciamo. Quello che ha scritto Alice au Pays des Merveilles. Marion. Dis-le. Lewis Carroll. Lewis Carroll. L'équipe a 20 punti, bravi. 1865. Combien de pages? Bon, deuxième question. 322. No, Se voi sentite si versi. Se voi sentite si versi. Oh, réponds-moi si tu m'aimes. Là. C'est là. Boudeuse. La boudeuse. Oh, réponds-moi si tu m'aimes. Oh, réponds-moi, dis-moi que t'ai-je fait. Ce l'hai mica pone il mondo così, ti dopo. Alors, tu me rends des caresses sur caresses et maintenant... Moi, je rends rien. Tu me laisses aux je abois. regarde. La boudeuse, 20 punti di più. Allez, terza domanda.
come si chiama su condime giapponese, verde di colore e assai forte di gusto. Non abbiamo ancora finito la domanda chi... Wasabi. Wasabi, Anu. Aí je non hai, ciao wasabi. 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 Oh, wasabi. Wasapia. Allez, in un 1992, in un stadio di Mezzavia, contro quale gioca la selezione corsa di Ballò per le vittime di una catastrofe di Furiani. Contre quelle équipe ils ont joué en 92 à Mezzavia pour les victimes de Furiani. Attenti sportivi. Vas-y, ok. Marseille. Marseille, No, no, risposta falsa. Era Juventus di Turin. Non va tout 0-0, hein. 0-0. Ecco. Allez, un'altra. Se voi siete nati per un giorno di Natale, Ah. chi è? Se voi Siete nati un giorno di Natale. Natale. Chi è il vostro segno astrologico? Gregori Capicchiato. Verseau. No, Pardon? Capricorne. Bon alors, on tranche. Alors, Capricorne. Capricorne. Bon, d'accord. Gregori, ci ho ascoltato l'anziano. Allez, l'ultima domanda. Quando si dice di una persona che è la misura un terreno, che vuole dire? Quando si dice di una persona che è la misura un terreno, che vuole dire? Aiuto in risposta. Quindi ci vuole Che che la una. dorme. Che la dorme. O che la bisciantara. Ah. Allora on la so. C'est là qu'elle l'a tourné. Nell'uno o nell'altro? No, mauvaise réponse. Ah. La risposta buona. Ah, e che le briaga. Ah, mais elle est brillante, sì, j'ai sì, bisciantara. sì. E poi casca e Di dorme. no, Di uno che misura un terreno. Oui, on la so mica. C'est presque un coach, una scimmia. Misura Voi un- avete presi 60 punti, voi ne avete presi 20. Bell'equipa in testa, va, potete sciaccamanà, passa prima prova, bravi. « 60 à 20, il y a du suspense, et tempo di avere via. Allora, ci ho la spiegare varia via, tutte e sere, varia via. Una domanda e tre risposte d'accord. possibili. E io faccio le domande, poi Patrizia vi faccio tre proposte. Giocate una presa all'altra. Non è mica bisogno di picchiare. Bon. Allora, rispondete bene, 20 punti, vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo l'altro. E cominciamo il club d'Aviron Caliste d'Ajaccio. Allora, una prima domanda è tre proposte di Patrizia. L'anziano hotel Cyrnos di Bastiglia è stato bombardato durante la guerra di 40, ma oggi aggrota i locali di Patrizia. Allora, oggi sono i locali di brevettura, di un tribunale di commercio o di Ameria io stia. Mairie. La mairie. Non, je sais pas. La mairie. Ameria. La Iacini, chi conosce bene Bastiglia, e la risposta è buona. Allora, in lu 43, l'americani che hanno bombardato Bastiglia, pensando a bombardare l'Alemania, che se ne erano andati a vigilia, dunque c'è stato quantunque 500 morti. Allez, passiamo alla seconda domanda. Scusate. Pardon. Come si chiama un realizzatore che ha avuto 2 anni di villa l'Oscar di un realizzatore più buono in 2015 o 2016 tra Alejandro González Iñárritu, Ang Lee o Quentin Tarantino. un réalisateur qui a obtenu en 2015 et 2016 l'Oscar du meilleur réalisateur. C'est L'Oscar du meilleur L'Oscar di réalisateur. l'americano che... L'Oscar.
Eh ben ça, Aubry. Aubry, mon nom, même. Il part à tout. Ou, Subaru. ou Alejandro Alejandro González. González, Yeah, Iñárritu. yeah. Iñárritu, c'est la bonne réponse. Bah, Allora, si conosce Birdman, di perché l'ha avuto dunque un premio, e in 2015 The Revenant, non so come con si dice, DiCaprio. in 2016, ma di messicano quello, Ecco, tocca a voi, in Sicilia. Chi è un arancino tra Allora, un arancino seria, una balla ripiena di riso con la salsa bolognese, un biscotto profumato a un fior d'arancio o allora un liquore all'arancio. Dunque, una balla ripiena, L'arancino, le limoncini, c'est pas un biscotto, un liquore. boule de riz farcie avec de la sauce bolognaise, biscuit à la fleur d'oranger ou liqueur à l'orange? Je sais pas du tout. Allora, chi dite? Qui dit Allez, 1, 2 ou 3. Allez. Liqueur à l'orange. Liqueur à l'orange. Eh oui, orange ou liqueur à l'orange, c'est logique, mais c'est pas ça. Sono no. polpette, sono le polpette. E bulpette, ha ragione Mariange. Chi so? E Sono le bulpette. polpette. Sono anche in buone. certe regioni di Sicilia, sono anche basate da, come si dice, chapelure, fritte Sì, così, chapelure. e gli hanno un colore arancio. Guarda, Bolivia aiguille. No, No, perché bon, no, ma se tu Bolivia aiguille, ben aiguille, di la sono mica sempre gli subito, stessi, Chi l'ha pigliati così male? Allez, l'ultima domanda. L'equipa, chi è seguita di questa espressione di meteorologia? Mi ci vuole la seguita di questa espressione. Niula rossa, bon, si può dire di noi cielo rosso, secondo i io lotti. la son di Dunque, comunità, a seguita di questa espressione, Niula rossa, Aiuto, Anco. Mariange, biasa. Allora, Cosa fa? C'è balla? cielo rosso, acqua d'osso, cielo rosso, Obiscio Sofia, cielo rosso, luna grossa. E rispondi. Ma Guarda. rispondi o mi sbaglio? Guarda, E io quando no. lui c'è un gelo rosso, vorrei che ci adesso entro da poco. E allora? Faccia la seconda, la risposta. Allora, Obiscio. Oh, mica pisciò, no. Bisciosofia. Oh, pisciò, Sofia, è meglio soffia. Pisciò, Sofia. Elle a craqué, elle a répondu, elle a raison. Bon, je vois que même en boudant, Je sais pas Je bouder. n'aurai pas le temps. 120 punti, siete sempre in testa. On rame, c'est le mot. Abbiamo lagato qualche piume, 20 punti. E ora chi ci vuole fa qualcosa? E ora ancora trappola. Ancora trappola potete pigliare sino a 60 punti, Se li rispondono bene, bon. Ma se non rispondono mica, pigliano 20 punti, e poi, se dopo rispondete alla sua domanda, pigliate 40 punti di più, dunque 60. Ci vuole che si sbagliassero, C'est la question pour nous, celle-là. Non, c'est pour eux, parce qu'en général, je donne pas les réponses. On a des principes comme ça dans le... C'est bizarre, hein. Già che li so aiutati, ma Allora. un colore è lo stesso. Psicologicamente, ça, c'est contre nous, ça. Pour chissà che ha di sta a fare. Oh. Si tenente a rispondere di Urizzanese e un fiume Cutrado, O fiume Cudrado. E Cudrado, oui. Urizzanese. Urizzanese. Ananto all'altra sponda, dunque, c'è un terraggio che vi aspetta, ma non c'è mica ponte e un altro visibile troppo vine. Allora, come si può fare per pigliare quantunque qualche terraggio? Oh, on va se réunir. Alors, Il faut attendre le mois de mai, parce que il y a du gel, il n'y a pas de risque, il y a du gel.
C'est comme la fumée de tout à l'heure. Allora, Vas-y, dis-le. Ah non, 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 dis-le. allora. S'il y a du gel, si c'est gelé, il n'y a pas de cerise, il n'y a pas la bonne Non ci sono mica gli Sì, arragi no. come dell'uvaggio o freddo. traduction. C'est comme s'il y avait de la fumée dans un tunnel du TGV. Vous n'avez jamais mangé de cerise en hiver? No. Jamais. Noi siamo per stagionalità di brutti. E te radio. E andà a comprare un prodotto. Mangiare frutti buoni. E di stagione. So paesani. Mensana incorporé Sono paesani. sano. Allora. Tout à fait dit. Mica di arrage gudra. Salé aussi. Aussi, salé. Durizzane, esempio di. Un esprit sain dans un corps sain. Et C'est le cas de nos amis sportifs, d'ailleurs. fait. Bon, c'est la réponse du berger à la bergère. Quanto a me potete rispondere di no. Allora, dopo la crisi economica europea, allora, qual è il più forte? L'euro inglese o l'euro alemano, tedesco? C'est le même, hein. L'euro, L'euro, c'est pareil. C'est l'euro, c'est le même. Il n'y a pas d'euro en Vas-y. Angleterre. Hein? Vous n'avez pas d'euro en Angleterre. Il n'y a pas d'euro en Ouais, Angleterre. c'est ça. Il n'y a pas d'euro en Alors, Angleterre. Vous répétez, juste répétez. depuis la crise économique en Europe, quel est l'euro le plus fort? L'euro anglais ou l'euro Il n'y allemand? a pas d'euro anglais. Il n'y a Non, pas non, d'euro il y a anglais. pas Il n'y d'euro. a pas d'euro. En Kassai! Ma avete fatta paura? No, perché in Inghilterra c'è un dollaro. E anche si dipende di che rudi a volte di anche yen. In Bon, ma avete Irlanda in un fatta cambio. paura perché ha inteso c'est les mêmes, c'est la même chose. Bon, 60 punti, poi potete Shacamanama, sono sempre in testa con 160 punti. Per l'equipe. Allez, giochiamo a Ushapa Cup. Bon, ci resta due bro, potete scambiare su score qui. Allez, 5 indices, premier indice, 60 points, donc c'est là qu'il va falloir répondre. Un indice supplémentaire, on vous enlève 10 points et ainsi de suite. Évidemment, un'epoca di indizi è un cubatrice, e comincia in cui i nostri indizi che hanno portato a trovare un personaggio, ma sempre in gamba. C'est presque un petit indice, ça. Allez, il primo indizio, ascoltate bene. Sempre in gamba. Nella mia famiglia c'è sempre stata una lei a cui ha grande mobilità e una di un A mica grande nobilità, nobilità e una di un mica titolo Nobiltà, yeah. et pourtant dans ma famille on a toujours un rapport très étroit avec la grande noblesse. Moi je n'ai pas de titre mais pourtant Si on essaie, on peut taper? ah oui on risque Et rien. si on essaye, on risque rien? Non, Bandito à la gauche. vous en dites à la gauche à cause de gamba tout à l'heure. Ouais. Non, c'est pas ça. Non. Allez, un altro indizio. Allora, dunque, a nobiltà, primo indizio, secondo, se li ultavano i veschi, a sogasa un laguniceria no più, ma forse chi li viaggeria di più così come la è ava. Di ciò che ne mo T'as une idée? Le cardinal Fesch. Le cardinal Fesch. No, non è Michaelo. No. Può darsi che ti la trova. Ascoltate bene, il terzo indizio per 40 punti. Ha già accompagnato parecchi vedete in Parigi e in Corsica. Michel, Jacques, Serge, Enrico, Johnny, ma non tutti fate esoisti. Posso rispondere? E Penso a Taobi. Pensate a Taobi e a radio di pensare a Taobi di Ello. 40 punti di più. Allora, Taobi, chi si conosceva, è sempre in gamba, è strugga in gamba, guvrade lo Gentemir, ma c'è un Cusalim, che tiene un contuaro io vondo, e che dunque so, i principi di Enote Galvese, che hanno ricevuto assai Bipol, assai artisti, i Gelin, Gainsbourg, Mariangiola Geronimi. Dunque, scala d'un calvia, trova l'amore, e si è maridato con Jeannette Maestracci, una galvese, si sono installati in una casa giubega e hanno fatto ciò che non conosceva su quello palazzo, dove li stanno tutti e poi due luce su logo, un dettao che tutto il mondo conosce. Di sicuro. Ecco. Se ti sembra in testa un Q 200 punti. Bravi.
Dunque. Cau piacemo la giocare, gata cieca, lì. Ascoltiamo un ritagli di canzoni, mi date un titolo, un cantarino, una canterina, bon. Mais on va commencer avec juste le titre. On écoute une intro, là, le titre. Je ne vais même pas vous demander l'interprète. Allez, le titre. Ascoltate. Swing sentimental. Full sentimental. Philippe, dunque. Mi dite? Full sentimental. Qual è che cantava? Souchon. Souchon, Alain Souchon. Alain, de son Full prénom. Et des fois, il la prend avec Woolsey aussi. C'est ça, Soif c'est ça. d'idéal. C'est la bonne réponse. Soif d'idéal. Des fois, il y a les deux. Indignez-vous. Et quand télévision. Ah ben tiens, Pour voir comment on nous parle. on va voir Philippe, ascoltate. Titre et interprète. Skyfall. Grégory. Skyfall. Katy Perry. Ah non, Rihanna, pardon. Rihanna. Diamonds. J'ai pas entendu. Diamonds. Non, pardon. J'ai pas entendu. Diamonds. Diamond, c'est la bonne réponse. Moi, Rien. je Allez. pensais que l'aviron c'était droit. C'est Katy. Moi, je croyais que c'était Katy Perry. Bon, laissez-les finir avec panache. À mon avis, celle-là, ils vont la trouver. Écoutez. Oh, ils sont appuyés. Allez, Allô. Merci. Allora, le club d'aviron, una proposta, les Mouvrignes avec Avram Badiganta. Aron Boudiganta. Aron C'est Boudiganta. exactement ce que j'ai entendu. Mi pare C'est la bonne réponse. Avron Badiganta. Après, tu n'as plus de voix. Tu es dans le tas. Allora, pallonore. Siete giunti a 80 punti, Puletti Sciaccamanà di sicuro. E i nostri sabientoni di stasera sono i nostri amici artisti, hanno 210 punti. Bravi! Allez, regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Chi piace di giocare con voi, volete giocare con noi, ben inteso. Ma venite pure, ci scrivete, poi andate in rete sociali, poi nella nostra pagina di Facebook, volete sciacamana le nostre belle squadre di stasera, a ringraziare noi, Patrizia, Grazie. da qui una stundetta, ma l'informazione non taglia Stel e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao, Ali, bravo.